E qui va bene Minchia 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 Dietro la pianta Si Stretta Stretta da matti Eh no a far robie un cacchio Avete messo troppo stretta Con questi eh Se li punti per terra 5 Devo fare anche Non era ancora partito Dai Ma perchè il Lele non c'è Se la fa il maestro Non me la ricordo Non me la ricordo Fa il culo Oh Oh Bravo Oh Oh No Qualcuno ha fatto così è andato giù dai vetri però Ma tanti anche Oh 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 Eh ma non me la ricordo Scazzarola Mi la ricordo Non mi la ricordo Non mi la ricordo Faccia così No Devo andare dietro uno di loro Oh Oh E perchè non è ancora calda Vedi che è in seconda No Ah prima Sono già due volte che la fai andando via E mi Ah Già ti seguo a te Il tronco non devi fare Eh ho capito Ah vedi Eh Dai Fai che ti seguo Dai Vedi ma tre Vedi ma tre Se non mi fai i versi come sempre Dan Ascena sono larghissimo E' un'altra parte. eeeh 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 è cattivo vedi me la ricordo questa cosa eeeh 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 via si può fare ma fai una fatica bestia si può anche fare ma fai una eeeh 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 e domenica non è andata domenica è rimasta qua nella babbiona e l'ho riportata a casa e così è rimasta la e tutta ancora non è partita neanche la macchia invece vedi